Ci sono dati che ci dicono che a parità di organico la macchina sanitaria ha prodotto molto di più dell'anno scorso, con più 4% di ricoveri, più 8% di interventi dell'ULSS e molto altro ancora. Stiamo parlando di milioni di prestazioni, oltre 10 milioni e 800 mila prestazioni ambulatoriali. Stiamo parlando anche di un contesto nel quale la sanità del Veneto ha saputo performare. Siamo primi per trapianti di cuore, di polmoni, fegato, reni. Direi che questa qualità deve essere poi aiutata da assunzioni che non riusciamo a fare sul fronte dei medici. Per il resto abbiamo assunto più di 4.000 persone, però medici non si trovano. Il grosso problema quello della mancanza di medici, prova sia che nei nostri concorsi su 3 posti banditi solo un medico viene assunto perché 2 posti restano vuoti perché non ci sono i medici. Io sono convinto del fatto che dovremmo garantire ai ragazzi di mettersi alla prova. Incentivare di più la selezione che sia meritocratica, come accade e è sempre accaduto, ma fare anche in modo che i giovani iscritti possano anche conoscere l'ambiente della sanità, l'ambiente della clinica, delle sale operatorie, perché altrimenti che selezione facciamo a 19 anni con un test asettico, senza anima, e pensiamo magari qualche volta abbiamo anche scartato qualche futuro grande professionista che non ha passato il test. Diciamolo poi anche a beneficio dei catastrofisti e dei complottisti, che il trend è in crescita da sempre, nel senso che ogni anno c'è questo incremento che è dato dal fatto che aumenta la qualità della diagnostica, la qualità della sanità. Si pensi solo ad esempio che oggi questa regione che fa in maniera aggressiva gli screening tipo quelli del colon retto, del tumore del cancro del seno, molto altro ancora, è una regione che poi porta pazienti ad essere curati in maniera preventiva, tanto è vero che l'aspettativa di vita si alza sempre di più in Veneto.